Sono loro che vogliono andare in TV. Allora, le parole di Sara Calzolaio che raccontano come sia nata questa proposta di matrimonio. Attenzione, una proposta di matrimonio che in questo caso di cronaca nera è importante per raccontare una storia, giusto Roberta? Guarda, cioè tu ti dichiari, ti professi innocente, vieni comunque condannato sì, ma per qui siamo proprio una la morte di tua moglie. È il festival delle menzogne sta storia. Ti metti in casa subito, dopo che sparisce Roberta Ragusa, ti metti in casa subito Sara Calzolaio, che era la donna che seguiva i bambini in famiglia. Prima babysitter, poi segretaria dell'autoscuola. E ora arriva questa proposta di matrimonio. Beh, lui lo sa di essere vedovo perché ha ucciso la moglie, quindi diciamo che adesso può risposarsi, quindi non mi stupisce assolutamente, anzi credo che questa sia una scelta per certi versi anche che mi aspettavo, perché ovviamente da moglie lei ha qualche chance in più anche dal punto di vista della gestione di questo periodo complesso, sicuramente della sua detenzione, quindi alla fine è una scelta che ci sta in una situazione di questo genere, cioè francamente non la trovo così interessante. Il problema è che questo è un caso giudiziario strachiuso, strafinito, e si sta trasformando in una soap opera, perché alla fine a noi che ci si sposi Logli, insomma, francamente credo che ci debba importare molto poco, cioè questa è una vicenda giudiziaria chiusa, poi è una notizia, fai bene a darla per amor del cielo, ma cioè, ai fini della vicenda giudiziaria non sposta assolutamente niente, insomma, il caso è strachiuso e lui è in carcere a scontare 20 anni perché ha ammazzato la moglie, quindi essendo vedovo può risposarsi. Alda. Cioè forse ai fini della vicenda giudiziaria il Sì, caso è strachiuso. a me interessa quell'aspetto lì, ai fini della storia umana no, perché quello è un assassino se la vicenda giudiziaria sta chiuso, con chiusa. La sua complice che vive tranquillamente. No, attenzione però, complice ora... complice nel senso... attenzione. Non diciamo cose che non sono assolutamente corrette. Vabbè, la allora, Calzolaio non ha un rilievo in questa vicenda sotto il profilo penale e processuale. Allora, se la vicenda giudiziaria è chiusa perché è stato accertato che lui è un assassino, se io mi sposo un assassino e addirittura decido di fare un figlio con quell'assassino, sarò anche complice nel senso morale, voglio dire, non fisico, è un qualche cosa che umanamente, come dire, a me lascia stupita, non è solo un fatto di notizia di cronaca, è proprio un qualche cosa che ci deve far riflettere su una umanità che non è più umana. Perché anche questa signora, quando va in giro per strada, la saluteranno, la chiameranno buongiorno signora Logli, lei sarà molto felice di chiamarsi col nome di un assassino, o no? Problemi suoi. È un qualche cosa di inquietante questo. Sentiamo Biavardi che cosa ne pensa. Sta arrivando la Vagli, che è consulente, Anna Vagli, che chiaramente è consulente di parte, dalla parte di Calzolaio, ovviamente, di Sara Calzolaio, e poi Alda De Usanio ritorna perché tutta la seconda parte sarà una parte di un dibattito molto importante, ne parleremo fra poco. Dunque sentiamo direttamente le parole di Sara Calzolaio come nasce questa proposta di matrimonio da Antonio Logli. Ascoltate, poi Biavardi. Antonio mi ha chiesto di sposarlo e questo mi ha reso molto felice. È stata una scelta fatta col cuore e con la fede che Antonio ha trovato in questi anni e che io ho ritrovato nella Chiesa evangelica. Come tutte le religioni, quasi tutte, non ammette la convivenza e di conseguenza la fede che abbiamo trovato nel Signore ci ha portato naturalmente al passo del matrimonio. Intanto regolarizzeremo il matrimonio, la nostra posizione civilmente, e dato che ora possiamo, poi quello religioso lo faremo quando Antonio sarà con me. Abbiamo tenuto questa notizia riservata perché Antonio giustamente voleva prima comunicarlo ai suoi figli e ai suoi genitori. Io per adesso prego tanto Dio che il nuovo team mi riporti a casa Antonio il più presto possibile. Allora, Biavardi, tanto salve ad Anna Vagli. Biavardi, ricordiamoci sempre che Logli, per la legge italiana, è considerato un assassino, ok? Per cui e fa molto discutere che la Calzolaio, nonostante tutto questo, continui con un amore, una passione che li ha legati ormai da tanti anni, nonostante tutto, dico nonostante tutto quello che è successo. Biavardi, poi mi risponde la Vagli, che è già qua che scalpita.
Siamo stati proprio noi giallo a dare la notizia stamattina, infatti siamo usciti con una lunga intervista alla signora Calzolai in cui annuncia questo. Allora, dal punto di vista giudiziario, come è stato giustamente rilevato, ecco, questo è l'articolo che esce proprio oggi, dal punto di vista giudiziario la vicenda è chiusa, salvo che il nuovo team di consulenza di Lolli non riesca a riaprire le cose. Vedremo e saremo qui a registrare gli eventi. Dal punto di vista umano, nell'intervista la Calzolaio è convinta che lui sia innocente, perché tant'è vero che il primo interrogativo che ti pone è: ma tu sposi una persona che è in carcere, che futuro ti aspetta? Sì. Ecco. E infatti è la prima cosa che chiediamo alla signora Calzolaio. Lei infatti, l'abbiamo scritto in copertina, dice: secondo me è innocente, quindi spero che torni a casa. Ora, è chiaro che dal punto di vista giudiziario è una strada molto in salita, anche perché qui siamo di fronte a una condanna passata in giudicato. La cosa comunque, voi l'avete detto adesso in studio, la cosa comunque più sconcertante di questa notizia, che comunque noi abbiamo giustamente e doverosamente registrato, anche perché si tratta comunque di un'intervista sotto il profilo umano, ecco. La Calzolaio, sia ben chiaro, non è complice di niente, cioè non è mai stata coinvolta nell'inchiesta. Ecco, questo deve essere ben chiaro ed evidente. Dal punto di vista che cosa ti sconcerta? Ti sconcerta il fatto che, per esempio, la signora Calzolaio dice anche: mi piacerebbe avere un figlio. Cioè è come se parlasse di un futuro, possibile ma la cosa ancora più evidentemente che noi abbiamo già ricevuto, già siamo usciti stamattina, già abbiamo ricevuto una trentina di mail e di telefonate. La cosa più sconcertante è che, secondo i giudici, il motivo dell'omicidio è proprio la Calzolaio, cioè la relazione di Logli con la moglie, poi scoperta, che lo porta nel famoso, in quello che per Parolisi fu definito l'imbuto emozionale. Cioè tu stai dicendo questo: se Logli, visto che per la legge italiana è colpevole, avesse compiuto un gesto di questo genere, cioè un assassinio, nessuno potrebbe comunque dire che possa farlo una seconda volta. È questo il senso di quello che stai dicendo? Cioè quando tu dici sono sconvolta perché la Calzolaio vuole un figlio da Logli? No, ha detto un'altra cosa. No, io sto dicendo un'altra cosa. Io sto parlando io sto dando delle valutazioni esclusivamente umane. L'aspetto giudiziario per un attimo lasciamolo da parte. Visto che avete una consulente in studio che è a Navagli, chiedete a lei l'aspetto giudiziario, se ci sono delle possibilità di apertura del processo. Quello che, ripeto, quello che dico io da un punto di vista umano, comunque, se questa donna crede nell'innocenza di Logli, è diritto suo sposarsi. Ripeto. Sì, ho capito, ora hai chiarito bene, no, perché sennò... No, siccome aveva detto di Abardi che è sconvolta, che voglia un figlio da lui, allora sembrava che tu fossi sconvolto perché dati i fatti precedenti poteva... Perché ti aspetti un futuro, cioè tu progetti un futuro con una persona che comunque ancora per qualche anno dovrà... Ho capito, ma se lei è convinta che lui sia innocente... Infatti, Roberto, adesso hai chiarito bene, Roberto... Infatti. 20 anni. Eleonora, c'è un particolare abbastanza interessante in questa dichiarazione di volersi sposare. Logli e Sara hanno sempre sostenuto che Roberta Ragusa si è allontanata, non hanno mai detto che è morta. Hanno sempre detto che è un allontanamento volontario, per cui Logli si considera attualmente un uomo sposato. Nel momento in cui chiede alla sua compagna di sposarlo, vuol dire che Logli in questo momento si considera un vedovo, per cui ammette la morte di Roberta Ragusa. No, e su questo non ci piove. Dal punto di vista civile magari il fatto può chiedere, adesso io non lo so legalmente. È intervenuto il provvedimento del settembre del 2020. Dal punto di vista civile può chiedere di sposarsi, dal punto di vista religioso chiaramente quella frase ha ragione Roberto Alessi in cui la Calzolaio dice: e poi vedremo quando
sarà pronto per il matrimonio religioso, in realtà quello presuppone la vedovanza, perché sennò non decade il ritorniamo matrimonio. a raccontare, adesso voglio sentire su questo anche Donaldo, continuiamo a raccontare e ritorniamo un po' indietro nel passato a quel cara principessa, così iniziava una delle tante lettere che Antonio Logli scriveva a quella che prima era la sua amante, Sara Calzolaio. Sentite. Cara principessa, la invito a venire insieme al sottoscritto principe per trascorrere 3 giorni da regina. Bacio regale. Principe Angelo, sono lusingata dal bellissimo invito che mi ha fatto. Sarei felicissima di seguirla in questi 3 giorni anche dall'altro lato del mondo. Il viaggio sarà lunghissimo, circa 3 ore, tra 1000 perigli, ma non ti crucciare, il tuo principe ti proteggerà. Viaggeremo tra boschi e valli, di notte e di giorno, con il sole e con la pioggia. A meta raggiunta dormiremo tantissimo e soprattutto insieme. Per il momento è tutto, tra qualche giorno ti comunico il resto. Allora, ne ascoltiamo un altro di messaggio, dai, sempre inviato invece questo da Sara, su questo messaggio si nota come fosse sempre più evidente la gelosia e l'insofferenza nei riguardi di Roberta Ragusa. Poi la Vaglia interviene. Sentite. Mi prometti sempre che le cose dopo una volta non accadranno più, ma così non è mai. Se vedo arrivare lei oggi tutta sorridente, ci sarà poco da pensare bene. Avrai approfittato della mia assenza. Sai una cosa? Ti amo, mio dolce, unico amore. Sei il sole della mia vita e illumini di giorno in giorno il mio cammino. Non spengerti mai, perderai la strada. Allora, questo era un messaggio, una mail del 2009. Donaldo. Ma io non voglio giudicare questa signora Calzolaio, ma dobbiamo dirlo comunque che il matrimonio religioso è una cosa seria e non si ottiene come andare al mercato, insomma, a comprare un po' di frutta. Quindi, proprio perché è una cosa seria, la Chiesa fa il suo discernimento e non penso, ecco, che questo sia un caso così che avrà una dinamica normale. Poi non entro non conosco bene questa vicenda, quindi, ma mi sembra, ecco, una situazione un po' fuori dal mondo, ecco, sentire questa signora sentirla parlare con questo grande sentimento dinanzi comunque a una situazione che è oggettivamente voglio intervenire. Una situazione che è oggettivamente, insomma, se uno è in carcere come omicida, voglio dire, chiunque, anche la persona più innamorata del mondo, un po' di revisione di vita anche affettiva dovrebbe farla. Però poi, ripeto, non voglio giudicare questa signora e per quello che riguarda il matrimonio religioso, insomma, questo non è che uno dice mi voglio sposare in chiesa, è automatico. C'è un percorso e poi sarà chi di dovere a fare le valutazioni. Vagli, che cosa dice Donaldo? Attenzione, perché non è detto che questo matrimonio, nel momento in cui Logli chiede alla Calzolaio di sposarsi, non è detto che sia automatico il matrimonio. Bisogna vedere come va la Chiesa, come valuterà la Chiesa cattolica questo matrimonio. Loro non credo si vogliano sposare in Chiesa, ma... Allora, intanto ringrazio il direttore Viavardi per aver dato la possibilità e la redazione di Storia Italiana a Sara Calzolaio di parlare, perché per la prima volta è venuto fuori, diciamo, il lato umano. Quanto riguarda il fatto religioso, sia lei che Antonio Logli, poco prima di Antonio Logli, in realtà poco prima di essere arrestato, hanno intrapreso e hanno abbracciato la dottrina evangelica, della Chiesa evangelica. Entrambi stanno attraversando il percorso del battesimo. Antonio Logli lo vorrà fare in carcere con le tempistiche e le possibilità che anche per le problematiche connesse al Covid le daranno. Sara Calzolaio, quando io l'ho conosciuta, la prima cosa che mi ha detto è stata: io avvertivo la presenza di Dio nella mia vita, ma poi un giorno l'ho percepito e ho sentito il bisogno di affacciarmi e abbracciare la religione che lei ha intrapreso. Ma volevo Sara dire una cosa, ha mai parlato di Roberta Ragusa? Scusatemi, ha mai detto, cioè, non ci dimentichiamo, ragazzi, scusatemi, allora, che qui è
sparita e secondo la giustizia italiana è morta. È vero, una donna. secondo la giustizia italiana. Non ce lo dimentichiamo perché no, sennò dimentichiamo un perno importante, Eleonora, cioè il perno di tutta questa faccenda. Ok, vi prego. Io mezzono un attimo, mi scusi. Prego. Allora, è vero che per la giustizia italiana abbiamo un giudicato, quindi siamo tutti d'accordo, ma non mi stancherò mai di dire che c'è una possibilità che è prevista dall'articolo 629 del Codice di Rito che ammette il processo di revisione, e oltre a questa disposizione c'è quella che prevede la possibilità di svolgere indagini difensive, quindi anche a giudicato intervenuto, quindi dopo le 3 sentenze, tale da consentire di riaperture, sono d'accordo, di riaprire. Okay, lei sta parlando di revisione, sta parlando in un linguaggio tecnico, giuridico-tecnico. Le chiedo, Sara Calzolaio ha mai espresso sicuramente c'è un pensiero verso la vittima? Certo, c'è molta preoccupazione perché loro sono lo ha fatto, lo ha detto? Certo, cosa ha detto? Sono preoccupati perché non sanno dove sia finita Roberta Ragusa, perché è vero che per la giustizia italiana e ora per la giustizia civile, per un provvedimento intervenuto qualche settimana fa, Roberta Ragusa è stata dichiarata morta anche dall'anagrafe, però allo Stato il corpo di Roberta Ragusa non è ancora stato trovato e quindi verosimilmente c'è preoccupazione, perché anche lo stesso Logli in un'altra intervista a Fiume rilasciata per Giallo quest'estate ha parlato e ha detto che è preoccupato per le sorti di Roberta Ragusa, quindi sostanzialmente questo non è che bisogna... Logli ha scelto il rito abbreviato, ma paradossalmente però è stato giudicato dall'opinione pubblica. Ho capito. Nicodemo Gentile collegato con noi, poi chi vuole intervenire intervenga. Una sola cosa, un flash. Roberta Bruzzone, Nicodemo, adesso stiamo preparando la diretta. Le istanze di revisioni si depositano, non si annunciano anni per anni con tutta una serie di fuffa. Quando ci sarà qualcosa di concreto parleremo eventualmente astrattamente di una revisione. È chiaro, esiste l'articolo che concede di poter rivedere un processo, ma è un istituto difficilissimo da attivare, ragion per cui, ripeto, ad oggi stiamo parlando di fuffa, non c'è neanche un'istanza di revisione neanche abbozzata, per cui Roberta Ragusa è morta, non c'è nessun'altra informazione ad oggi che può sconfessare questo dato. Finiamo di raccontare baggianate, perché non c'è nessuna istanza di revisione in essere e a mio modo di vedere mai ci sarà. Vagli vuole rispondere, sempre mantenendo... La dottoressa Bruzzone ha letto gli atti o si basa solo sulle sentenze? Sicuramente molto meglio di te, guarda, fidati. Perché mi spiega come fa a averle, se mi spiega come fa ad avere il fascicolo processuale, sarei curiosa di sapere come fa. Perché per fortuna godo della stima di moltissimi avvocati, tra cui anche Nicodemo Gentile, che conosce bene il processo che l'ha fatto a differenza tua. Nicodemo Gentile è collegato con noi. Vi prego di mantenere sempre i toni calmi perché qua possiamo confrontarci in questo questo studio. È un confronto tranquillo. Esatto, tranquillo. Per i miei standard è molto tranquillo. Allora, sentiamo Nicodemo Gentile. Nicodemo, sei collegato con noi. Buongiorno a voi. Buongiorno. Allora se uno legge gli atti, e io ho letto gli atti anche con la dottoressa Bruzzone perché mi ha aiutato in tanti percorsi, viene fuori innanzitutto che Sara Calzolaio adesso è diventata evangelista, mi sembra, abbracciato. Un periodo era testimone di Geova, lei è una che cambia facilmente le cose, tra l'altro ha cambiato il ruolo, no? Era amica di Roberta la considerava una seconda sorella e sotto però gli portava via il marito. C'è un'intercettazione, per restare sempre agli atti, che io sicuramente li conosco molto più di tanti altri che chiacchierano e seminano nebbia. Diceva Antonio, quante volte ti ho chiesto di divorziare, e poi nel frattempo questa timorata di Dio ti scambiava i regalini a Natale con Roberta. Roberta è morta. E a dirlo, signori, è la giustizia italiana. Qualcuno non ha cognizione di che cos'è la giustizia perché non la frequenta, perché io incontro la dottoressa Bruzzone, tante altre gente qualificata in tribunale, ma non incontro tante altre persone che si sono rese protagoniste di revisioni fantasmi, annunciate mai messe in campo. Sara Calzolaio è stata protagonista di una vicenda tremenda dove la giustizia italiana, cioè i giudici italiani, la giustizia italiana è una cosa serissima, ci sono stati magistrati di Cassazione che in più gradi hanno detto delle cose importanti, non le sentenze, perché le sentenze sono frutti degli atti e frutto di studio attento, signori, che lei
possa legittimamente pensare di sposare quest'uomo, non mi permetto io di dire nulla, lei può fare quello che vuole, se lo consentirà. Io voglio capire se stiamo parlando della sentenza di Lolli che peraltro la giustizia, perché c'è il rito abbreviato, ha dato 20 anni, perché per me 20 anni, se fosse vero, come la giustizia dice, che lui ha ucciso la moglie, dovrebbe essere dato l'ergastolo. Se parliamo di questo è un discorso. Se parliamo se lei vuole sposarsi con lui, perdonatemi, un altro. Noi abbiamo pluriergastolani come Renato Vallanzazza che è sposato, risposato, Izzo, cioè, allora ognuno può esprimere liberamente un pensiero e avere giustamente dei dubbi. Io ho avuto dei dubbi sulla signora Calzolaio immediatamente perché ho trovato brutto dal punto di vista proprio così è evidente quando l'ha riportata immediatamente a casa quando era appena scomparsa la moglie. È passato 1 anno e mezzo, mi scusi. No, non era passato un anno e mezzo. Guardi, sì. Va bene, è passato neanche 1 anno e mezzo se la moglie... Se lui fosse stato innamorato della moglie, la moglie era scomparsa, dire anche un discorso, a casa una persona, mi fa finire giustamente. Prego, quindi anche un anno e mezzo dopo, se avesse portato l'amante a casa, non è una cosa piacevole per i figli, evidentemente questo è il mio pensiero e sono libero di esprimerlo. Intercettazioni sconvolgenti e spaventose tra la Calzolaio e la ragazzina. Dell'altro mi fa sorridere la giustizia che dà 20 anni a uno che dice che ha ammazzato la moglie. Questo per me è assolutamente senza senso. Quindi sono 2 elementi differenti, si sposano, facciano quello che vogliono. Non ho capito l'ultima cosa che hai detto, ti fa sorridere? Mi fa sorridere che la giustizia dia solamente 20 anni a un omicida. Ma scusatemi, stiamo parlando di un omicida. Ora non sarebbe più possibile. Perfetto, stiamo parlando di un omicida. L'ergastolo, questo è quello che io penso. Altrimenti la giustizia si pone in quel limbo, altrimenti la giustizia si pone in quel limbo in cui uno dà 16 anni per un omicidio. Al legislatore penale. Perfetto, questo l'ho detto. Io volevo rispondere. Da casa se no non si capisce nulla, vi prego. Allora, prima Lavagli, poi Donaldo. Grazie a Nicodemo Gentile che è intervenuto. Ogni volta mi attacca sul personale, quindi non mi stancherò mai di dire quando non si hanno elementi si vanno a cercare sempre quelli personali, ma questa è un'altra cosa. Io volevo dire in riferimento al fatto che ha detto che Sara Calzolaio... Su questo però io devo intervenire, mi scusi, perché... Il movente passionale è stato sul mio personale. Il motivo... però ho capito, ma stiamo parlando di una relazione che probabilmente, anzi senza probabilmente, per la legge italiana è stata il movente di un omicidio. Io non mi riferivo non è che noi stiamo andando sul personale, loro stanno andando sul personale. No, stavano sul mio personale, a me mi ha attaccato di non vedermi nelle aule di giustizia, questo è sul mio personale. Quindi ogni volta mi trovo a dover ribattere contro questa cosa. Detto questo, non sono dettagli. La cosa che ha fatto riferimento al fatto che Sara Calzolaio era testimone di Geova e che quindi cambia come tira il vento la fede religiosa. Non è affatto così. Chi conosce i dogmi dei testimoni di Geova sa benissimo che se tu cresci e nasci in una famiglia con quell'impronta, è normale quasi che tu sia di quella fede religiosa. Lei quando è stata in grado di decidere si è staccata, infatti lei non parla volentieri della sua famiglia d'origine e non sarò io oggi a parlarne, però vi posso garantire che la sua scelta di fede è stata fatta una scelta consapevole e non legata. Chi l'ha detto questo Nicodemo? Perché io purtroppo non l'ho sentito. In riferimento al testimone di Geova, quindi questa è una cosa allora, che mi preme dire. Non l'ho sentito, vi prego, però nel momento in cui chiunque dei miei ospiti parli di una religione o di un credo religioso abbia rispetto per tutti i credo religioso, compresi i testimoni di Geova, vanno rispettati tutti i credo religioso. Io personalmente, siccome sono in studio, non ho sentito bene quello che ha detto Nicodemo, per cui se dovesse aver offeso qualche credo religioso mi distanzo. Non questo. Semplicemente ha registrato un dato oggettivo che era anche agli atti, cioè che lei prima appartenesse ai testimoni. E io ho puntualizzato che apparteneva per famiglia, però quando ha scelto... Sì, ma non ha offeso nessuno. No, assolutamente. Eleonora non ha offeso, però io ho voluto puntualizzare. Purtroppo non ho sentito bene, quando ci sono i collegamenti telefonici io non sento bene. Allora, Donaldo, intervenga perché vedo che anche lei sta scalpitando. È arrivato Marco Ferraglioni lì da Viale Mazzini, buongiorno. È vero che ci sono dei percorsi nella Chiesa Cattolica, io parlo di persone che poi arrivano anche al matrimonio religioso nella Chiesa Cattolica. In questo caso non lo sapevo, è invece all'interno della Chiesa Evangelica, quindi non entro nei modi, nei tempi come avviene sulle loro dinamiche. In quelle della Chiesa Cattolica chiaramente c'è un discernimento, ci sono delle valutazioni, c'è un percorso e si dovrebbe arrivare davanti all'altare nella verità
più totale nella verità, nell'onestà, perché sarebbe un controsenso andare davanti all'altare sia con un passato non risolto, e sia anche perché decaderebbe il sacramento per noi, cioè il sacramento è valido nel momento in cui si arriva davanti all'altare in totale onestà e verità. Allora, non credo che però quindi si sposeranno è tutto un davanti percorso, a un non altare. è escluso, ma in questo caso... Cioè la Calzolaio e Logli non credo si sposeranno davanti a un altare. Alessi? Beh, al momento lo escludo. Ma sai, io conosco molto bene la Chiesa evangelica perché ho molti amici che sono evangelici. E sono estremamente rigidi e non considerano minimamente interessante o importante un matrimonio civile. Al che mi fa pensare che probabilmente ci sia anche una ragione di tipo economico volersi prima sposare in comune, come si dice normalmente. E ricordo anche che Logli, che era molto innamorato di Sara, le scriveva anche delle lettere d'amore appassionate, non si era mai separato da Roberta proprio perché aveva il 50% della scuola guida ed era proprietaria della casa dove loro vivevano, casa molto grande, molto bella e valutata in tutto il suo patrimonio più di 3 milioni di euro. Al che mi fa pensare, ripeto, che probabilmente non sono solo i sentimenti che muovono questo desiderio di formare una nuova famiglia mentre lui è in carcere. Non so, vuoi intervenire? Sì, io ho bisogno di intervenire e devo andare avanti con la sul scaletta. discorso del battesimo, della confessione evangelica, ma voglio proprio entrare nel merito del discorso economico. Lui è stato dichiarato indegno a succedere perché per il codice civile, dopo l'intervenuta condanna, lui non ha alcun diritto sull'eredità di Roberta Ragusa, tant'è vero che i figli sono stati anche accusati di volere la certificazione di morte per spendere i soldi della madre. Non è così, non si sa che i figli hanno un ISEE alto, avevano un ISEE alto, però senza poter disporre dei soldi della madre perché appunto non interveniva. Quindi scusi, lui ha detto, allora, ovviamente non possono sposarsi con il rito religioso neanche in carcere, anche volendo, perché la dottrina evangelica, come diceva Alessi, è molto rigida. Ma vogliono semplicemente regolarizzarsi in sede civile. Ma parliamo dei soldi, Alessi, le appena detto che si vogliono sposare per l'economia, vai, risponda, perché l'eredità è comunque, ho risposto, ho semplicemente detto che i soldi di proprietà, nella disponibilità di Roberta Ragusa non sono nella disponibilità di Antonio Logli, perché essendo intervenuta una sentenza definitiva è stato dichiarato indegno a succedere a norma del codice civile. Allora, la Vaglia è stata chiara. Alessi, rispondi, poi ci No, voglio solo dire, non ho parlato dell'eredità di Roberta Ragusa, sto parlando di una questione economica che in qualche modo, forse avendo un partner fuori dal carcere, viene più facile a Logli poter gestire il suo patrimonio, perché comunque Logli ha un suo patrimonio personale. Non è che fosse tutto ha 2 figli da della signora crescere, il signor Logli. Ha 2 e figli da oltretutto, crescere. scusi, avvocato, credo che sia avvocato. Non sono avvocato. Mi colpisce anche le parole, mi colpiscono le parole di Sara Calzolaio quando dice voglio bene a Roberta Ragusa. Non le credo, mi sembra una bugia, perché una donna che vuole bene a qualcuno non fa l'amante del marito, non entra in casa come tata, non va a lavorare con Ferraglioni e poi dopo scrive messaggi d'amore al compagno di questa Nicodemo donna. Gentile, Nicodemo subito perché poi so che deve entrare in aula. Nicodemo, vuoi intervenire? Sì, volevo dire questo. I testimoni di Geova fa parte del fascicolo e soprattutto fa parte il dato che quando loro commentavano il fatto che Sara era stata mandata via dai testimoni di Geova, Antonio gli diceva: ma tu non hai detto le bugie giuste, perché la verità non va detta, bisogna dire le bugie giuste. Primo punto. Secondo, la dottoressa Vagli sta parlando di un'intercettazione. Sì, agli atti. sono agli atti. Sì, agli atti. Io non ce l'ho con lei personalmente e non l'attacco perché non la posso attaccare, perché è tecnicamente apprezzabile e concreto. Ad oggi non ha detto nulla, io non ce l'ho con lei, io ce l'ho con chi cerca di fare apparire situazioni senza dare elementi concreti. Che ci sia la revisione nel nostro progetto, io lo so da quando ho fatto il primo anno di giurisprudenza, che si possono fare le indagini definitive, lo so dall'89. Cosa stiamo dicendo oggi? Logli vuole revocare e revisionare il suo processo su che base? Che
sta dicendo l'Abruzzone. Io qui lo sento a tratti. Nicodemo, la prego, magari domani viene qui in diretta. Le chiedo scusa perché io qui in studio la sento a scatti, per cui non capisco, e quando non capisco non posso intervenire su quello che dice un ospite in diretta. Allora, l'aspetto domani qui da noi, magari in confronto con la stessa Vagli. Allora, mandiamo i cartelli, fine prima, seconda parte, anzi, fermi là. Sentiamo un attimo Ferraglioni. Ferraglioni, vuoi intervenire? Certo, allora, intanto al di là delle congetture, cioè il motivo è uno solo, bisogna dire 3 cose. Allora, questo processo insomma ha 3 punti fermi. Prima cosa, praticamente il problema qual è? Non è emerso ampiamente che appunto il problema è che questa donna è scomparsa e quindi c'è grande dolore per questa donna che non si sa che fine abbia fatto. Secondaria poi, il dolore di questi ragazzi che hanno perso una mamma non è stato molto sottolineato, anche qui in studio abbiamo parlato di aspetti tecnici, aspetti giuridici, ma i 3 punti fermi sono il fatto che una donna è scomparsa e non si sa che fine abbia fatta. Punto secondo, che questi figli stanno soffrendo per la mancanza di una mamma e quindi dovranno crescere senza questa mamma. E il terzo punto, che è una pena miliare, che quest'uomo è stato condannato a 20 anni, fermo restando che ha un suo diritto di eventualmente chiedere la revisione del processo, è previsto per legge, quindi vediamo se verrà accolta, anche perché il processo, come diceva anche l'Abruzzone, è molto difficile che possa essere accolto questo cold case, ma vediamo poi se ci sono elementi. Ritengo che sia molto difficile smontare questo castello accusatorio che è ben saldo, oltre alle intercettazioni sono fatti concreti, ci sono delle testimonianze e quant'altro. Poi io rimango un po' così basito quando vengono tirate in ballo religioni. Noi in Italia abbiamo la libertà di culto, come anche tu hai sottolineato, ognuno può esprimere qualsiasi culto. Il Logli può sposarsi anche da condannato, farà il rito, quello che sarà più possibile fare, probabilmente quello civile. Ma quello che voglio dire, noi dobbiamo attenerci ai fatti, appunto a questa condanna che per quanto riguarda la legge italiana, Logli è colpevole. Grazie. Vedremo come andrà a finire adesso nei prossimi mesi, nei prossimi giorni. Grazie, grazie a Marco Ferraglioni. Rimani lì, fine prima parte, inizio seconda.